Svegliarsi per continuare a sognare. Il cielo è limpido, ingentilito da qualche nuvola che sembra passeggiare nel vivo azzurrino. Le campane urlano la nuova ora e il fievole sole risalta i possenti monumenti che da anni osservano le nostre abitudini. Le giovani coppie rendono l'atmosfera piacevolmente romantica, camminando sotto braccio e scambiandosi innocenti baci. Tante le voci mosse dal vento, alcune gridate e altre sussurrate. Dal venditore ambulante ai dialoghi tra amici. Dal richiamo di una madre al proprio figlio al saluto passeggero tra chi è di passo e chi sta pedalando. Abbandono questa cornice rumorosa per perseguire la mia solitudine. Entro in casa e ora anche il silenzio sa di lei. Chiudo gli occhi. Ora il suo viso si posa sulla mia spalla e le mie mani accarezzano il fiore del suo corpo con la mansuetudine della rugiada e la leggerezza dell'aria. Con la paura che quell'abbraccio possa essere l'ultimo e il desiderio che fosse solo il primo. Mi sveglio mosso dalla sua mano. Sembrava tutto vero. E invece sognavo. Lei è qui, tra le mie braccia. E i suoi occhi sbocciano al sorriso del mondo e al mio sorriso. La stringo forte a me e sospiro. La bacio e vivo.